Carosello Disco Lap Dance Carosello Disco Lap Dance Carosello Disco Lap Dance Al Carosello Disco Lap Dance La notte è più bella Vieni a goderti un po' di divertimento Il mercoledì, giovedì, venerdì, sabato Dalle ore 23 in poi Ogni notte full bar e DJ set Con la migliore animazione femminile da tutto il mondo E ogni weekend Le più famose artiste nazionali e internazionali Carosello Disco Lap Dance Via Bazzanese 95 barra 3 A Casalecchio di Reno, Bologna Il locale con più spettacoli Carosello Disco Lap Dance